e ti prometto amore che non sarò per te né una donna né un uomo e tantomeno un ruolo né un gioco di società. Allora, qua c'è l'anonima Straccioni, compresa lei. Vorrei tanto far parlare a lei perché questa deve essere l'ultima volta che parlo. Comunque, sulla mia destra abbiamo il suonatore di coso strano, lo chiamano didgeridoo, quello strumento aborigeno che solitamente si aspetta che qualcuno possa scavare, tipo le termiti. Siamo a 22 secondi, forse ce la faccio, manca quasi un minuto. Edoardo Vallanti che suona il didgeridoo, didgeridoo che suona Edoardo Vallanti. Qua c'è Simone Santarelli che suona la chitarra che suona Simone Santarelli. Qua abbiamo Alessandro Tricarico che fa il beatbox, ovvero sia quel qualcosa a mo' di rumorista, che fa la batteria, praticamente fa la batteria. Io ti vorrei far sentire un attimo, tanto ce la facciamo, se la fa sentire qui, che non lo sanno. Siamo a 45 secondi adesso. Ok, basta, non fa il figo. Ok, qua abbiamo il basso che suona Nicolò Senigalliesi, no? Yeah. Ok, e qua abbiamo Stefano Cano che suona l'immondizia ogni tanto, che lancia le poesiole, che non ci sono più perché lo tirate via tutti e non si sanno dove state a finire. Ci abbiamo 1:04, non lo so, che ti devo dire? Alla fine basta, perché siamo qui? Perché musicultura alla fine è una delle tante occasioni per poter far sì che le nostre stupidità arrivino un pochettino più lontano da Senigallia. Siamo a 1:18, quindi niente, tanti concorsi, tante serate, tante bastonate che ci prendiamo. Siamo a 1:26, 1:27, 1:28, ragazzi scusateci, questa è l'anonima Straccioni, 1:32. Professore, a tutti quelli che amavano i bidelli perché i professori comunque e le note sul registro di classe e potrebbe fare di più e poi non ci cagano mai. Ti incontro per la strada e mi sembri, non so, qualcuno con due braccia, testa e piedi, però la bocca è molto strana, mi ci sofferma, ma boh, vorrei tu fossi più in giro dall'epoca del muto. Invece parole, mentre sto pensando, parla, quanto bello sia il silenzio, parla, anche quando mi stai interrogando, parle, parli tu solo, ma tu mi devo capire, è inutile che parli tanto, mi devo capire, è inutile che ascolti tanto, mi devo capire, è inutile che dici che sei tu, non puoi capire, è inutile che dici che sei avano, puoi capire, è inutile che dici che sei donna, non puoi capire, è inutile che dici bro, mi devo capire, mi dici cosa fai, cosa non fai, ti so sentire solo perché avevo deciso che poi mi sarei comunque ubriacato, mi dici le cose che poi, le cose che vai, ma con saluti non sai nemmeno come che mi chiamo. Stefano Cano, quello strano, bravo, non sono applicare, mi devo, come va? Disattento, arriva tardi ogni giorno, è sempre bagno che disturbo, legge altro, potrebbe fare di più. Non lo capì, è inutile che parli tanto, non lo capì, è inutile che ascolti tanto, non lo capì, è inutile che dici che sei intorno, puoi capì, è inutile che dici che sei avano, puoi capì, è inutile che dici che sei dato, puoi capì, è inutile che dici bro, non lo capì, no. Qualcuno delle superiori che aveva fatto l'università male. Dicevano Cano, ripeta montale. È un pizzico di lenzo classico, una scosa di mezzo chilo di baldi strani di cucchiai di Evergro. La ricetta per sapere che non so. Prof, so solo che Socrate è morto Straccione cercando di rimanere.
omonimo. Brrbogabì, brrbogabì, è inutile che parli tanto, brrbogabì, brrbogabì, no, brrbogabì, è inutile che ascolti tanto, brrbogabì, è inutile che dici che sei intero, brrbogabì, è inutile che dici che sei amano, brrbogabì, è inutile che dici che sei tanto, brrbogabì, è inutile che dici bro, brrbogabì, no. Grazie ragazzi.